Vabbè così ho tutto il tracciato Vabbè allora quando comunque si appunti ce la fermo Poi lo metto su YouTube Credo, devo anche dire Bella ragazzi! Si prova l'XC dei sentieri Della collina di Superga Con Vale che ha l'elettrica Bastardo, sta già tirando Tanto non conosce il percorso Non che io lo conosca bene Prima salita, molto scorrevole Non se soffoco Minchiavale ti ho detto tranquillo No, dai tiri Su di lì Torni da azzeccare Primo ripetino Della gara Quanti giri dovrei fare? Di questo uno solo Qua tutto in piano Falso, falso piano Ma sì 20 all'ora in gara Siamo alle 11, fai doppio 22 Fai 18 va Torni da Ma lo puliscono spero Ma dovrebbe già essere pulito quindi o abbiamo sbagliato No, non è vero, l'abbiamo fatto anche da altre famiglie Sì Ok ragazzi, immagino di qua Vediamo vale Dovremmo essere giusti ragazzi Sinistra, sinistra Ok, giù di qua Immagino O forse ancora dritti addirittura Mi sembra Pulito di qua Quindi io passerei di qua Esatto, perfetto ragazzi Qua curva A gomito Si riparte con un bel tratto lanciato Come detto prima oggi giornata di scarico Quindi giro super tranquillo Andiamo a battere un po' il percorso L'è pronto Ok Ok, qua ci sarà il traversamento Tratto in asfalto molto veloce Si sta muovendo il casco Spero si veda qualcosa Ok, si rientra qua nel bosco Cazzo Cazzo Chiuso la porca Ok Un po' di fango sti giorni Ok ragazzi Io faccio questa deviazione Non so se si farà anche in gara Ma è molto divertente Ok, non l'hanno pulita Ma hai sbagliato due o tre linee? Eh? Ma hai sbagliato due o tre linee? Si lo so Ma hai sbagliato pure un'altra volta Ti ricordo che non ho una full No, ma in generale è una mezza E' una tua sotto Quindi mi fa stare in mezzo a due note Ok, si scende qua alla prima Ok, qua inizia L'anello che si ripeterà tre volte nell'arco della gara Ok, qua Lungo Lungo Ok, da qua Inizia la parte in risalita dell'anello Nooo Nooo Rampetta bella dura Soprattutto al terzo giro Si sentirà Arrivando La relazione della discesa Quindi le gambe Si saranno un po' raffreddate Che è arrivato in cima alla salitina Si scende di nuovo per un breve tratto Si scende Ok E' da qua Si sale solo C'è ancora sto piccolo pezzo di falso piano Si imbocca la prima qua E via sua manetta Qua sarò da studiarsi bene le linee Per evitare di Incappare nei sassi Io ti spengo il motore così non passi Metti l'ecco e poi ne riparliamo Boost e via Su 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 Ragazzi Ragazzi Gran lavoro Da parte di Bike Bros Perché qua Perché qua Due settimane fa Era pieno di foglie Quindi Così è molto più scorrevole Pedalabile Anche se Anche se Al terzo giro Questa Farà piangere Tanto Qua ci starebbe un bel taglietto sul Tronco Si l'aveva detto Eh ma dovevano fare un po' ugliare una rampa Non era lento troppo Trial Trial Colpo di reni Si arriva con la ruota posteriore Stanco Di fiato no Le gambe Sai che hai fatto i tre giri che ti voglia o non voglia Si ma non oggi No Diciamo che Non avessi fatto carico ieri Oggi ci stava Ma perché registri pure sui pezzi di trasferta? Ah Documento Il Percorso Per potermelo rivedere Si a me Ma la salita Se faccio il video Almeno so il tempismo So che rispetto ad oggi sul giro totale Risparmierò Penso un due o tre minuti Dal video Forse anche di più vista la condizione Ti piacerebbe E senza le foglie E senza le foglie E' un'altra roba E' un'altra roba Ma anche la voglia Cross country Tanta sofferenza Oh ok Qua finisce la parte più dura di salita Questa è tutto un falso piano Questa è tutto un falso piano A salire Discretamente veloce Discretamente veloce Discretamente veloce No ma tanto quello arriva lì Cosa fa la deviazione allora? Eh per rallentare un po' Prego un po' più di tempo No vabbè penso che chiudano La strada principale Ti fanno passare di lì Ok dovrebbe essere giù di qua Occhio Occhio Sali su Boh spero di si Mi sa che abbiamo sbagliato No Dici Ho paura di si No Forse no dai Ok vai dritto Ehm Sì Ok siamo giusti Ok qua si chiude l'anello Si ritorna sulla strada Sempre ben decisi Fai la deviazione a sinistra Salire Ce la voglio provare Ciao Qua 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 Non hai anche detto Ragazzi speriamo che la mettano in gara questa perchè è bellissima Sia a scendere che a salire Se li vogliono far faticare passate da lì Eh? Se li vogliono far faticare passate da lì Questo ragazzi non è da fare tre volte Ma è Dopo l'anello Tre volte Si sale di qua Si riattraversa la strada Ma da qua siamo scesi prima Si E questo è il tratto di arrivo Ma la strada sarà finita per forza Si si Come prima ci si rimette di qua Anziché arrivare da lì Si sale Che bastarda Esatto qua si tiene la sinistra e si va su Prima si arriva da qua Adesso invece si va su E' un po' più leggera e più corta Così ci si può giocare la posizione Qua se si è in forma E' In ritmo gara Ti sale belli veloci In modo da Darle accelerate a A quelli dietro Così non riescono a prenderti Sempre Se si è in forma Sinistra Soprattutto in si tratti qua Forcella aperta Full gas Bisognerà bene capire come bere in sta gara Qua ragazzi Velocità Bisogna tirarla tutta Perchè siamo vicini all'arrivo Va bene attaccati a quello davanti Sì Qua si prepara la volata ragazzi Boh Penso che l'arrivo Non si faccia come lo faccia a noi Ma Taglia giù per la discesina Un percorso ragazzi divertente Ben fatto Si vedrà poi in gara come va Ciao ciao